Ciao Gian, benvenuto in Italia e benvenuto a Roma, voglio farti un omaggio, una serenata all'uomo, una serenata per te, cantata, ho imparato un po' il turco e ti dico che è molto difficile, per cui non criticarmi, viene dal cuore, questa canzone, questa serenata all'uomo per te, per tutte le emozioni che ci hai trasmesso con queste sopopere, con Asli, con Sanem, che gli altri ancora non l'hanno vista e quando arriverai in Italia, in Italia impazziranno, persone di tutte le età che sono impazzite per la tua bravura, per la tua bellezza, per il tuo guardare una donna e farla sognare come guardi Sanem e come hai guardato Nasli e noi siamo ridimentate tutte ragazzine, grazie per tutte le emozioni che ci hai trasmesso, naturalmente è cantata in turco la canzone che tu hai ballato con Sanem e non criticarmi perché il turco sicuramente avrai per l'amore dell'amore si fa, questo è anche di più, grazie Gianna e anche grazie ai tuoi genitori che hanno cresciuto un figlio così, empatico, educato, bello, che si butta nelle folle e non ha paura di nessuno, ero già così pazza, non ci sono diventata Sanem e mi piace più,는데 l'amore si vuol dire infatti alla fine, e quindi soy qui, da noi siamo ridotti e i tuoi genitori che abbiamo causato il figlio così, astra Karlple. Vieni al Beas, la Ghini, Aydan Saceremi, Renghi, Geshe Dan Bunda, Geshe, Seidan Sa orte che bene le calbini All'acqua, Gimmi, Simmi Alciun, Qozi, Roo Sa orte che bene le calbini All'acqua, Gimmi, Simmi Alciun, Qozi, Roo Grazie Gian, benvenuta a Roma e siamo tutte pazze scatenate Ciao